Ebbene si Ebbene si signori Siamo arrivati a 35.000 like Grazie a tutti perché oggi Quest'uomo Finalmente cambierà look Look 35.000 like prima di tutto perché 10.000 Ha fatto account quasi lui Ho saputo La dire è che oggi faremo solo capelli perché la barba Non è pronta Abbiamo scelto un taglio veramente tattico Non lo spoileriamo Non lo spoileriamo ovviamente Però voglio ringraziare Andrea che ci sopporta Sopporto e supporto E voglio lanciare una sfida ai ragazzi che vivono a Piosasco in zona Di venire qui E farsi biondi come me Taggarmi su Instagram E organizzare qualcosa per loro Facciamo un party Devo stare zitto tutto il video No devi parlare No perché mi parte sennò l'embolo e chiedo like per qualcos'altro Quindi è meglio che sto zitto Andrea taglia anche tutto sopra perché io non devo più farmi il biondo Ma io si diverte comunque Ora eravamo divertito Ma come se la faccio fare lui adesso? Adesso Luca è più bello di me Pira la nuca Sei proprio fregno Il quarto sex Vuoi dire anche tu fregno? Devi mettere l'accento sul pigno Fregni No Fregno Ma se io prendo questi Te li metti in testa? E me li attacco in testa? È station naturale Non ti senti un po' Mariano Di Paio? Sì Uguale proprio guarda Allora io ho fatto una scelta Lo voglio dire in video Sì Voi due avete il pieno potere Della decisione Le vertiche No No C***o Vuoi essere almeno Io sono più sul plasino Sì Non troppo bianco Ma praticamente devo diventare Johnny Depp Un animale fantastico che fa Grindelwald Uguale Più o meno Più o meno Sì Ma che c***o Guarda sono quasi sicuro sai Forse torni a scoprire Anche da Sento delle vibrazioni Sento veramente delle vibrazioni Io non devo scoprire te Come queste vibrazioni Ah ok In generale Ma anche col platino dici? Perché questo è il taglio Col platino è ancora di più Sentirò delle vibrazioni tipo Scala Mercalli Scala Richter Con Richter siamo al sicuro Yes Oddio Siamo per iniziare Questo era tipo Solo l'antipastino sai Prediminare Adesso me lo pianta Diretto Eh sì con sto capello L'hai detto tu Ti li devi cotonare E poi li tieni così Così Eh no dicevo Perché c'ho il ciuffo Che va di qua o di qua Eh Toccalo poco per favore Devi toccarlo poco E qua li bombi un po' Vedi com'è Come c***o Poi lui te li cotona Cotoniamo i capelli Eh no devi incastrarli allora Ecco così Ecco così Sì ti abbiamo cotonato i capelli Visto? Visto si hanno messo il bavaglio Però non è che si mangia adesso Porca c***o Io mi aspettavo già l'alette di pollo E invece no Ando a poco la testa Sembrano le formichine che ti camminano sopra E poi prudono Inizio a scolorire Effetto Eminem Eh infatti lo sento sai Non so se è quel rap dentro C'è il rap che sale Sì Sta salendo proprio Sta salendo E lui sta quasi finendo Vedi già le rime My name is My name is No più che Eminem Sembra che ti hanno attaccato Della pasta all'uovo Sulla testa Autopasic Sono arrivato dopo Per avere la reazione in diretta Con voi Di mio fratello Con i capelli biondi E Anche se ancora non ha finito Però beh già Chiaro no? È sempre le stesse erazioni È sempre È un Oddio Stai esagerando Mi piace la valiglia testa È fantastico È vero Chiede a lui le sensazioni Come risposta ti mette Perché ho quasi un'erezione Dopo tutto quel bruciore Questo è veramente un orgasmo Non ricordo più come è un orgasmo Però È inguantabile Niente Lui mi hanno detto che Ce la farò un'altra decolorazione No ma tanto Un neurone che funzionava È andato via pure quello È scappato La terza decolorazione di fila Saranno bruciati Stanno a fuoco il cervello Il clientela che mi ha scritto Perché mettono Perché Signori Io non posso decolorare Perché sennò mi cadono tutti i capelli Pochi che ho mi cadono E quindi non posso farlo Va bene va bene Secondo lavaggio Adesso ne rifaccio uno shampoo blu Shampoo blu? Sì Che ti toglie un po' il giallo Sto blu ritorna sempre sto blu Shampoo anti giallo Shampoo anti giallo Shampoo anti giallo Sì Infatti come ho detto Il fatti Mettino di me Il museo Ma sembra fina Le faccio un riflessino Per toglierle tutto il giallo Un riflessino Cioè Metti uno specchio Come? Se non basta lo carichi Lo carichi No il riflessante Cioè lo siamo saltati Perché va stato Che cosa mi hai spruzzato in testa prima Ha detto che ti pare bruciato Uno shampoo Era solo uno shampoo Ovviamente non hai fatto il colore Hai fatto tante decolorazioni Sì Praticamente mi si è bruciato tutto Ed è diventato questo Esatto Giusto Tu sei la prima che devi votare Se è ancora più chiaro Basta dire chiaro o giallo Sì io toglierei il giallo Io no perché abbiamo detto Che faceva biondo Uno pari No tu sei l'ultimo Ma io lo lascerei così Io voto chiaro Due a due Foggiati di tu Facciamo solo una parte chiara E l'altra no Allora No io Un po' di giallo Si può ancora togliere Cioè questo è quello Che mi avevate chiesto Poi Io sono Di quelli che Un po' Lo farei andare Così No più chiaro Sì un po' di giallo Lo toglierei E niente Abbiamo votato Purtroppo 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 Niente La maggioranza In questa nazione Luce Non è quasi mai Domani vado direttamente Alla bocciocchi La casa d'ospizio Terzo giro Quarto giro Terzo Ho fatto tre decorazioni Quanto e quarto giro Scusate Ma mamma Cosa è tutta questa preparazione Cosa stai facendo Tu Cosa è qualcosa di strano Fidati Vado Cazzurini Cosa stai mettendo In testo Allora mi trovo Arancione Io non glielo dico No arancione no Io non glielo dico E niente Praticamente abbiamo deciso Che Cioè non ti volevamo direlo Che te la sto mettendo verde Ma non è vero Guarda Cioè l'ho prepellato il colore Mi hanno costretto Eh ma i colori sono tutti uguali Ti capisci un c***o Verde petroglio Ti piaceva così tanto Che abbiamo deciso Che sei verde petroglio Mi rasa a zero Se è verde petroglio È verde petroglio E invece tu non hai idea di che colore Aspettarlo E io quello devo fare Non scherzare È grigio cacca di piccione Vero capo Ultimo risciacco Ora mi alzo e sono verde Dall'inizio ho detto di bala Così No così sono belli Argento Dall'inizio ho detto di bala E tutti no di bala Alla fine sono finito Come di bala Molto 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 meglio Spaccano Molto soddisfatto Di bala Signori Poi non dice che non manteniamo le promesse Non mantengo le promesse Voi due qua mi state mettendo in mezzo E tu Tu Ma è lui quello che si divertisce Cioè Voleva già farmi grigio Verde Giallo Aranzi Ma Non è soddisfatto almeno No molto A me piace molto Poi sei anche fortunato Perché ti sta bene Stavolta trombi sicuro Ecco La barba è dura Non ha portato fortuna Posso dirlo che io ti prendo sempre per il c***o Sei veramente un figo Stai bene Sì stai bene Lo dico pure io Signori scrivete qua sotto Se Luca così è un figo Fatecelo sapere Se volete chiamarlo Pensavo No no Comunque ragazzi di Piososco e dintorni Venite da andrà a fare i capelli così Se lo fate Quando arrivate Gli dite che siete qua Per Luca Cametti Lui mi telefona E io arrivo Io arrivo qua E vi tengo la mano tutto il tempo Perché so cosa vuol dire So cosa vuol dire Soffrire con la decolorazione Scusate Ho avuto un attimo Volevo solo dire Di rimanere sintonizzati Sul mio Instagram Martedì Cioè domani Metta Cametti Perché succederanno delle cose A qualche altra persona Stanno indicando me Tanta roba Ciao ragazzi Alla prossima Iscriviti al canale Lasciate un like Commenti Ciao Ciao Allora Adesso Faremo vedere questo Volevate la reazione? La reazione Mamma mia Ti sento che ti saltano gli occhi Ti ho detto anch'io Stai bene Cari Stai bene Minchia Allora ha detto Non fare platina Che platina questo Ma male Ma lì ti sei spaventato Ti ha ringhiato Ti ha ringhiato Ti piace ma Va bene Sì Non sai cosa succederà poi Non dirlo Non puoi dirlo ancora Ma lì ti sei spaventato